Nonostante la notizia del divieto dell'utilizzo del Prato a Pontida per la manifestazione nazionale dell'orgoglio antirazzista e migrante, da Venezia e dai centri sociali del Nord-Est ovviamente parteciperemo con i numerosi autobus che si stanno organizzando, perché per noi è importante ribadire chi ha devastato questo territorio negli ultimi 20 anni, cioè la Lega Nord, la Lega che a Pontida trova la sua casa natale e che quindi giustamente quel giorno verrà, il 22 aprile, verrà contestata da tutti noi, delle politiche che hanno devastato questo territorio saccheggiandolo e rovinando quello che è tutto il nostro impianto ambientale della regione. Partiremo da Venezia con diversi pullman alla volta di Pontida per partecipare al Festival dell'Orgoglio Antirazzista, per ribadire che le idee di razzismo, di chiusura identitaria, di Stato-Nazione che porta avanti Salvini e il suo partito, la Lega Nord, non hanno cittadinanza in nessuna parte del paese, men che mai a Pontida, perché così come lui ha deciso di venire a Napoli, noi possiamo decidere tranquillamente di andare dove ci pare. Il festival sarà un festival antirazzista, migrante, a cui parteciperanno migliaia di persone, dai rifugiati ai collettivi, alle associazioni e ai centri sociali, tutti insieme per ribadire ancora una volta che il razzismo non ha cittadinanza né qui né altrove. Ci vediamo tutti a Pontida. E tornati da Pontida, noi verremo direttamente qui, in piazza San Marco, nella piazza alle nostre spalle, sotto il campanile alle nostre spalle, per festeggiare sia il giorno di San Marco, la festa di Venezia, sia la festa della liberazione dal nazifascismo. Per noi l'autogoverno non può mai essere declinato in termini di piccola patria, di balcanizzazione, di purezza etnica di un territorio. Per noi l'autogoverno è intreccio di comunità aperte, libere e solidali. Il 25 aprile noi saremo in piazza, in questa piazza, per ribadire questo concetto e contro chiunque tenti di usare la nostra bandiera, la bandiera nella nostra città, per veicolare invece chiusura, razzismo e identità.